Ciao Attilio, un saluto dalla FIAT 500 Ciao Attilio, un bacione grosso Attilio, ciao Peccato tu non ci sia, vado Ciao Attilio, sono qua con Fabrizio, siamo in fiera, ci stai divertendo tantissimo, manchi solo tu E intanto ti mando un bacio Ciao Attilio, ciao Ciao Attilio, tutto bene? Attilio, ciao Ciao, un bacio Attilio Ciao Attilio, perché non sei venuto al Motor Show? Guarda cosa ti sei perso Ciao Attilio Attilio Attilio, perché non sei venuto? Attilio, perché non sei venuto? Attilio, attilio